crescere insieme. Ciao a tutti da Linda Zuccherina! Oggi voglio fare un esperimento. Voglio realizzare un quadro astratto con i resti dello slime vecchio. Vediamo se viene. Non ne ho la più pallida idea. Però visto che ho tanti slime vecchi, mi dispiace buttarli. Chissà, magari riuscirò a fare un bel quadretto. Proviamoci. A dopo! Excessive coolness. There is no set beat in house music. This bores your crowd. There were other DJs, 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 DJs.
ne valsa proprio la pena. Sarebbe stato un peccato buttare questi slime. È carina, vero? Fate anche voi un quadro con i resti dello slime e dite ai vostri genitori di postarlo su Instagram e taggarlo sul mio profilo Zuccherina, così anch'io potrò vedere le vostre creazioni. Ma comunque per oggi è tutto. E se vi è piaciuto questo video mettete un like e iscrivetevi al canale cliccando qui sotto. Io vi mando un bacione e ci vediamo a presto, ciao!